Evento straordinario al Comune di Aragona. Dopo tanti anni, fortemente voluto dai genitori degli studenti pendolari, si è svolto ieri sera il Consiglio Comunale in seduta aperta. Il punto all'ordine del giorno ha riguardato la problematica relativa al trasporto degli alunni pendolari e relativi abbonamenti. Dopo l'introduzione del presidente Gioacchino Volpe e l'intervento del sindaco Peppe Pendolino, che ha comunicato che il Comune di Aragona a breve riceverà un decreto di finanziamento di 200.000 euro da parte della Regione Siciliana, che andrà a coprire per il 100% le spese dell'anno scolastico 2018-2019, è stata la volta dei genitori degli studenti, che hanno parlato in maniera chiara, sviscerando la problematica e mettendo in evidenza come questo diritto allo studio deve essere per legge garantito, anche perché a finanziarlo è la Regione Siciliana, che ha sempre inviato i fondi necessari per coprire per intero il servizio del trasporto degli studenti. Questo è stato anche confermato dall'assessore al bilancio Mariella Sardo. Vi proponiamo gli interventi di Mimmo Collura, Rita Salamone e Loredana Piccone, che hanno rappresentato i genitori degli alunni pendolari. Le somme dovevano essere a noi corrisposte al 100% e non ci sono state date e ci devono essere date, senza nessuna discussione. Ma possiamo andare oltre, i buoni libro, tutto quello che competerà, ci siamo... Lo pretenderemo, che sarà un discorso sono cambiate le norme, sarà un discorso di compartecipazione, vediamo se ci adegueremo a quelle che sono le norme, se sarà il caso l'amministrazione o chi che sia ci troverà vicino, come dire, nel nostro interesse anche di fare, come dire, forza alla regione, anche perché la regione, il discorso del contributo, mi permetta, o c'è un diritto o non c'è. Posso garantire che qua ci sono genitori che attendono di essere rimborsati e che pretendono il 100%, perché noi stiamo parlando di trasporto alunni pendolari che serve per garantire l'istruzione dei nostri figli, e come diceva il consigliere Licata, mi trovo pienamente d'accordo, la legge è ben chiara. Sino ad ora invece da parte vostra, devo dire, non abbiamo trovato chiarezza in tal senso, e anzi le idee molto confuse. Io sono convinta, e vorrò vedere a questo punto gli atti che dimostrano tutto ciò, i trasferimenti che sono avvenuti dalla Regione, che per voci così molto traverse, che quindi hanno poco fondamento a questo punto, parleranno le carte. Non mi pare che sia arrivato il 35%. Io al momento non ho sentito nulla per quanto riguarda l'anno 2017, soprattutto visto che è stato anche oggetto del contendere anche da parte nostra, che per quanto riguarda i mesi solari, ecco, per intenderci, gennaio e febbraio del 2017, mi pare di aver chiarito anche precedentemente che non c'era né un impegno di spesa, né come dire, la possibilità di quella famosissima compensazione, eccetera. Cioè io vorrei chiarimenti proprio per quanto riguarda l'anno 2017, in particolare per questi mesi, gennaio e febbraio.